Il Bologna ha pareggiato il primo gennaio a Kitsbuella amichevole contro il Colonia. Quinta in classifica nell'ultimo campionato tedesco. Sbloccata la gara da un bel gol di testa di Petkovic, da calcio d'angolo di Verdi, dopo 9, il Clolini ha pareggiato al 30 con una rete dubbia di Zolleck. Nella ripresa molti cambi. Fra questi anche destro, al rientro, impiegato nell'ultima mezz'ora. Grazie a tutti.